La luce che torna a illuminare i teatri ancora chiusi, le maestranze dello spettacolo che in tutta Italia scendono in piazza per rimarcare che oggi, 23 febbraio, è un anno che il settore è fermo a causa del Covid. Verona alle 10 del mattino, sullo sfondo l'Arena, palcoscenico conosciuto in tutto il mondo e desolatamente vuoto. Motore della manifestazione le tre principali sigle sindacali, CGIL, CISL e UIL, che coinvolgono anche il sindaco Federico Sboarina. Ristori pochi e scarsi in questo lungo anno di stop che rischia di far perdere al territorio realtà culturali consolidate, traino anche del mondo turistico, e di far piombare nella disperazione imprenditori e dipendenti, come accaduto nel Padovano, dove un 41enne si è tolto la vita. A Padova il corteo delle maestranze dello spettacolo, invece radunato in piazza Garibaldi, ha marciato fino al Teatro Verdi utilizzando le casse delle attrezzature come tamburi. Vogliamo spiegare che il mondo dello spettacolo è malato terminale, ha dei problemi gravissimi che sono emersi come un treno in questa pandemia. I problemi sono il lavoro nero, lo sfruttamento, i turni, la mancanza di tutele, e chiediamo alla città, alla regione e al governo che si muovano nell'aiutarci a riscrivere le regole di un gioco al quale non vogliamo giocare mai più. Lavoravo in Fenice e sono ferma da un anno. Non ho più ripreso purtroppo. Adesso sono felice di aver conosciuto tutti i colleghi a livello nazionale, perché vogliamo una ripartenza, ma una ripartenza che sia sotto tutti i punti di vista sicuramente diversa da quello che abbiamo vissuto prima. A molti il sostegno economico è mancato o arrivato con fatica. Soprattutto è mancata la capacità della politica di rispondere alle esigenze di persone come noi che si sono organizzate e che hanno chiesto delle cose molto precise. Alle nostre domande non sono seguite risposte adeguate e siamo qui per chiedere velocità e pragmatismo.